No, non spacchi, no, Arno! No, Arno, lascia, Arno, lascia! Mi piace, però, guarda lì la bella e rotta! Aspetta! Eh, Arno! Guarda qua mi piace! Aspetta! Pronta? Aspetta, aspetta! Mi metto un po' spiello, un giorno dopo Barba! Aia, non da qui! Dove te lo do io, Arno? Guarda, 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 guarda! E questo? E lo splingellate? No, vabbè, ma... Ma ormai è rotto! E lo spingellate? E lo spingellate? Eh, la boia lo spingellate! L'ermolato! E poi, dopo, guarda! E non c'è un pezzo a lui! Non c'è questa c'è un pezzo! E io, ma guarda! Ma guarda! Ma guarda! Ma guarda! Un belenito! Questo marmocchio! Questo marmocchio è un belenito! E vuole! E gli piace! come gli piace quest'affare però e l'ha rotto subito